Pour développer d'abord une idée, qu'est-ce qui va se passer? Il faut d'abord raconter une histoire. Qu'est-ce que c'est raconter une histoire dans le processus créatif? C'est avant tout démarrer d'un espace vierge. Cet espace vierge-là, il va vous donner en fait tout le flux. C'est une espèce de risque dans lequel vous devez commencer à développer un espèce de code génétique de ce que vous voulez exprimer. Et ce qu'il faut savoir, qui est très passionnant dans ce processus créatif, c'est que le design s'inspire avant tout de tous les rapports de la vie. Qu'ils soient humains, qu'ils soient inspirés par la nature, tous ces rapports-là vous amènent réellement les vrais fondements et la vraie créativité pour développer ensuite innovation, esthétique, technologie, etc., etc. Vivere la vita è la vera grande fonte di ispirazione per un designer, che è come una spugna. Cattura e registra tutto ciò che attira la sua attenzione, lo tiene dentro di sé, lo ingloba, lo miscela insieme a nuovi pensieri. Viviamo un momento storico veramente particolare perché assistiamo a un'ibridazione della società che è diventata meticcia, usi e costumi che continuamente vengono a contatto tra di loro. Non dobbiamo più pensare di andare a New York o a Londra per vedere questo melting pot. Quindi secondo noi il bagno del futuro sarà un bagno in qualche maniera comunque eclettico, ibrido, che rifletterà questo particolare momento storico che stiamo vivendo. Il bagno oggi tutti lo sappiamo che è diventato forse uno dei luoghi più importanti della casa perché è il luogo dove ci si prende cura della propria anima oltre che del proprio corpo. Dans notre monde en fait actuel, on essaye de s'inspirer en permanence sur la nature. Et cette nature-là, en fait, on n'a plus les capacités en fait, de la décrypter. Et en fait, en allant chercher des éléments à intégrer dans le design contemporain, on peut ainsi recréer un nouvel alphabet pour donner un nouvel apprentissage à la personne en fait, qui va percevoir l'objet. Ça va donc être une nouvelle découverte de la nature à travers la matière. Credo che sia una sorta di allenamento naturale e inconscio. Cerchiamo i particolari, osserviamo forse le forme che altri non vedono e automaticamente le incameriamo. E nel momento in cui poi ci troviamo a discutere di un progetto vengono fuori le due anime, sicuramente quella femminile e quella maschile. Credo che sia difficile appunto definire una tendenza, però si sta affacciando sempre di più un'idea di smaterializzazione, intesa come annullamento del superfluo. Non è il togliere alla Castiglioni, ma è un'attenzione a una maggiore sottigliezza delle superfici, a una tecnologia dei materiali, a spingere le aziende verso una nuova ricerca.